Anche Beatrice di York e il marito Edoardo Mapelli Mozzi hanno partecipato al matrimonio reale di Giordania e anche la principessa di York ha fatto un cambio look per il banchetto serale. Per l'occasione ha indossato la York Tiara, appartenuta a sua madre Sarah Ferguson e realizzata appositamente per lei come dono di nozze da parte della regina Elisabetta II. Ma la principessa Beatrice sta facendo del suo indossare cimieli di famiglia il suo marchio di fabbrica. Già in occasione del suo matrimonio indossò la Fringe Tiara, la stessa portata da Elisabetta II in occasione delle proprie nozze, abbinata a un abito vintage appartenuta alla regina stessa. Che siano finalmente per lei finiti i giorni da brutanatroccolo e si stia prestando a vivere i suoi giorni da cigno?